È la prima cosa che ci mostra il sindaco di Mogliano, Giovanni Azzolini. Quella segnalazione datata 22 settembre 2010 alla Procura della Corte dei Conti, da lui stesso firmata, che chiedeva delle risposte finora mai giunte sul buco nero creato da una società partecipata dal Comune, che aveva appena preso in mano. 2 anni e mezzo dopo arriva in compenso un'indagine fiscale della Guardia di Finanza che ha messo sotto la lente le attività della SPL, che ha prodotto la segnalazione di 30 fra amministratori comunali e dipendenti pubblici alla Procura, che potrebbero essere chiamati a rispondere di responsabilità innanzitutto di carattere amministrativo e della stratificazione di un debito contratto da questo Comune per chiamati a rispondere, appunto, come dicevo prima, di responsabilità amministrativa e eventualmente poi ovviamente al vaglio della Procura presso la Corte dei Conti di conseguente danno erariale. La SPL viene fondata nel 2003 per gestire il patrimonio immobiliare del Comune di Mogliano e fornire servizi per la realizzazione di opere pubbliche, e negli anni ha provveduto ad alcune asfaltature di strade, da realizzare una pista di atletica e un bocciodromo, ottenendo gli incarichi secondo un contratto che non prevedeva gare pubbliche, ma affidava le opere alla partecipata, garantendole un 21% di ricarico assicurato. Noi avevamo appena arrivati avviato un'indagine e c'era stata appunto una risposta da parte dell'allora segretario comunale molto particolare, non ce la siamo sentiti di tenercela nel cassetto, l'abbiamo inviata prontamente alla Procura della Corte dei Conti e questo oggi è l'esito. Dal 2003 Mogliano ha visto 3 sindaci, Bottaccin, il facente funzioni Milani e 2 volte Azzolini, ed un commissario prefettizio, Campanaro, quindi diverse giunte. Se ne sono succedute tante, con diverse vicissitudini, con una sfiducia nei miei confronti, con un ritorno con un'altra maggioranza, insomma c'è sempre stata questa grande battaglia fra chi voleva difendere questa società e fra chi voleva demolirla. Ecco, noi siamo fra quelli che volevano demolirla e l'abbiamo infatti messa in liquidazione. Sindaco, ma chi è che dovrebbe pagare? Chi ha inventato questo meccanismo, chi ha sottoscritto il contratto e chi di fatto ha creato questo danno per il Comune di Mogliano. Non siamo certo noi e non vogliamo pagare, non farò pagare ai miei cittadini. Le colpe sono da ritrovare nel passato e da quel segretario che ha inventato questo perfido meccanismo. Quel segretario comunale però è deceduto il 7 aprile 2008. Giuseppe Carbone mancò per un malore a soli 53 anni, quando aveva già assunto altri incarichi altrove. La Corte dei Conti dovrà cercare nei 30 amministratori ora al vaglio eventuali responsabilità, che non saranno per dolo, quindi per volontà, ma per colpa grave, e cioè per inadempienze, semplici per così dire errori. Così che chi avrà denunciato la cosa si troverà sottoposto all'indagine della Corte dei Conti. Sostanzialmente sì, confermo, anche perché su input specifico del Comune noi abbiamo fatto ulteriori approfondimenti per poi vagliare le singole posizioni degli amministratori che si sono succeduti nel tempo.